Oh, un falco! Figo! Ciao, falco! Oh, facci piano, bello! Il nome è Cerse. Si chiama Cerse. Ah, e cosa mangia Cerse? Roditori, ora se vuoi scusare... Ah! Ma che diavolo? Ah! Fallo smettere, Peter! Ehi, ma cos'hai là in basso, Quagmire? Hai qualcosa che ti rode? Ah, no! Beh, Cerse pare convinto di sì. Fallo smettere, Peter! Ammetti che ti rode là sotto! Peter! Ammettilo! Hai visto? L'hai spaventato! Tony, torna qui!